Il grido del vento Al vento ho affidato i miei pensieri Nella speranza vana più veloci giungano a te Memorie così lontane ormai, ma da sembrare ieri Correnti contrastanti gridano Perché? Portami alla follia, è là che voglio pertermi Dimenticare un angolo buio senza luce Ritrovarsi invece lanciata in volo al di là delle vare Sospinta più in alto dell'immenso vuoto Nessuna voce Cadere poi esanime dentro il ventre del turbinio Lasciarmi portare nello sconforto Di nuovo velocemente girare intorno persa nell'oblio Non c'è fuga, le gambe ferme, il fiato corto Avvolta da gelide e nere nubi Confondersi, tendere il cuore all'ode di un dio Aspettare una risposta Ritrovarsi ancora più soli e nudi Guardarsi allo specchio Sono solo io? Lasciami andare, non ti basta Pensieri fatti di vento Belati di pianto, lingue di parole Freddo penetrante che odora di morte Lance, pungenti, ferite nella carne Non c'è più il sole Busso ancora più forte Apremi le porte Vorrei urlare al vento il mio dolore e dirti Ritorna da me Grazie a tutti Grazie a tutti